e noi sapevamo comunque un'acqua alta, non si temeva questa dimensione e quindi fortunatamente eravamo preparati per alcuni aspetti, con l'assistenza del Proto sempre presente qui, anche di Monsignor Pagan, che tutta la notte sono stati presenti in Basilica insieme con i nostri operai, ai quali va la nostra gratitudine perché hanno salvato dalla forza delle acque una situazione che, se non fossimo stati presenti, sarebbe stato molto più grave. E Senta, quindi, i danni più gravi che si sente già di dire che ha subito la Basilica dopo stanotte. ma è tutta la Basilica, cioè non c'è un fatto, un accadimento che riguarda un pezzo piuttosto che un altro. Potremmo dire la cripta, che è stata inondata in maniera molto forte fino a metà della sua altezza, e che quindi, ma i danni li andremo a vedere man mano che saremo all'asciutto e andremo a poter quantificare, anche se in maniera superficiale, perché nella realtà il danno, una volta che viene trasferito alle pareti, le pareti lo assorbono, si vede nel tempo e anche nel medio-lungo periodo. Quindi i danni, ogni volta che fanno queste alluvioni, sono differiti nel tempo, no?